Bacconauri, stai su la palla, ma dacci che hai fatto! Fermate, Marcù, fermate! Romain! Lievatemi! Questo non so quasi creato! Vada a Nascù! Stai a sentire all'amico tuo! Lascia la verde, Marcù! Muovaste al luogo! Marcù! Bambiuta! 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 Stupi in segale! Bambiuta! Sì, guardate! Che vado a portare all'ospital! L'ospital! Struzza! Non ho il resto in panno sacca! Non dirgliela così! Che dacci a ricerca? Che non mi ha fatto niente! Che è riuscito sulla mente! Ma si condenta! Pesta e culera! Montegna! Capolete! . ... O che ci ha diventato! Di Mantenita! Son È rifletto l'ospital! No adesso Bambini Sono tanto ammurvati sto paesi merda! Una zerva nubia!